Ma questa era per lui, per così dire, rispetto a quella, la cronaca. Da quanto si è detto si intende che Longhi cercò nel moderno la continuità e non la rottura rappresentata dall'avanguardia e dall'astrattismo. Non c'è la contrapposizione all'Ottocento, ma la continuazione di ciò che con l'impressionismo quel secolo aveva significato come scoperta e specchio della vita moderna. Una valutazione valida ancora oggi, se l'ha riproposta per la letteratura in un intervento recente Giovanni Rabboni. Longhi non accettava la modernità come negazione e distruzione e come perenne sperimentazione ed evitò egli stesso lo sperimentalismo come metodo, consapevole che avrebbe messo in crisi, come si verificò per Aghianti e per Argana, il pensiero critico e il suo stesso mestiere di storico. Il suo equilibrio tra critica d'arte e visione storica era condiviso dagli altri grandi della sua generazione, da Charles Stirling e da Max Friedlander. Il suo non fu un atteggiamento conservatore, ma una scelta nel moderno, una resistenza a movimenti e artisti dai quali si sentiva respinto per una convinzione di fondo, perché gli apparivano devianti da quella che riteneva la strada maestra della modernità. Su questo terreno pacificato e pacificante, forse senza dirselo, Longhi e Morandi, uomini della stessa generazione, trovarono un'intesa sublimata, e questa a me pare la principale chiave di lettura per capire il loro rapporto col moderno. Soltanto con l'età inoltrata Longhi si decise a riconoscere il valore di Picasso, ma sul critico militante prevalse lo storico della modernità, in modo esplicito nelle indicazioni che spettano a lui per le prime biennali, e anche con idiosincrasie come il rifiuto dei macchiaioli. Dal suo punto di vista, come abbiamo cercato di individuarlo, perfettamente legittimo. Qui c'è da leggere per dei secoli. Mi sarò chiesto talvolta per quali motivi, dopo l'esperienza futurista, le sue preferenze si siano rivolte altrove. Probabilmente, come per il cubismo, ne respinse la manipolazione della figura umana che finiva per distruggerlo. E poi nel suo dinamismo forse vide la sopravvivenza del predominio albertiano, dell'azione e della collegata concezione della forma durato nella pittura italiana fino alle ultime manifestazioni accademiche e al quadretto di genere. Anche come storico dell'arte antica, Longhi ha dimostrato di non amare queste tendenze, inconciliabili con lo scenario che aveva edificato, optando per Piero e il classico riposo delle sue sintesi e per Antonello. Per la pittura veneziana e in primis per Giovanni Bellini. Riabilitato e restituito da Bernard Berenson nel memorabile saggio del 13 sulla meravigliosa Santa Giustina Bagatti Valsecchi. La scintilla che fu uno dei motivi generatori, non vi sono dubbi, dell'epica ricostruzione storica del Piero dei Franceschi e lo sviluppo della pittura veneziana, apparso l'anno seguente. Va aggiunto che Longhi non amava la linea dell'arte fiorentina e Leonardo, e detestava il Mantegna. Riflessioni analoghe si possono fare per il moderno a proposito del suo atteggiamento non aperto nei confronti dell'espressionismo. E si deve concludere sottolineando la sua convinzione espressa con tutta la franchezza di cui fu capace nella breve ma veridica storia della pittura italiana, che Caravaggio e i veneziani sono stati
i capisaldi di tutta la pittura europea fino a noi. Mentre la Cézanne, il più grande artista dell'età moderna, egli presta le qualità formali e spaziali di Piero e di Antonello. E qui il discorso si allarga. Se Longhi è stato quella personalità eminente che tutti riconoscono, non ci sono dubbi che vi contribuisca alla saldatura tra antico e moderno, cui egli, come i maggiori della sua generazione, ha tenuto fede. Nelle sue prime esplorazioni i due mondi sono strettamente connessi in una fitta cadenza cronologica. Nell'un campo e nell'altro Longhi si muove con strumenti moderni di valutazione e di lettura.